Ciao, sono Demografico e rappresento la scuola secondaria di primo grado Evan Gorga, più precisamente la classe seconda del tempo più prolungato. Nel testo che sto per presentarvi vi descrivo un po' la nostra terra, la Ciociaria, e più nel particolare la città sede della nostra scuola, Brocco Stella. Vi racconterò anche quella che è un po' la storia del nostro territorio, in base anche alle informazioni sui censimenti svolti in classe. Ma un paese si trova a 287 metri sul livello del mare e si estende su un territorio di 11,94 km2. Situato in posizione elevata su un colle a 528 metri di altitudine, il centro originario, chiamato Brocco, ebbe importanza strategica nel Medioevo e per questo venne munito del castello e della torre di avvistamento, i cui eruderi sono ancora oggi visibili. È un oasi di pace, dal piccolo piazzale si gode lo spettacolo della campagna sottostante, solcata dal fiume Fibreno e si vedono i monti, alle quefalde sorgono, campoli a pennino e pesco solido. Le colline, la denominazione di Ciociaria, il cui territorio del 1870 con l'annessione del Lazio al Regno d'Italia, venne incorporato nella provincia di Roma. Il nome di questa regione deriva dalla particolare calzatura utilizzata dagli abitanti del luogo fin dai tempi più antichi, la Ciocia. È una specie di sandalo formato da una suola di cuoio, opportunamente trattata, leggermente sollevata lungo i bordi laterali e con la bunda fortemente realzata e incurvata all'indietro. Un lungo laccio di cuoio venne fatto passare attraverso alcuni fori praticati nei bordi e legato. E nel corso dei secoli i nuclei familiari hanno trasmesso il mestiere di generazione in generazione. I degami, detti anche tiane, fornite di un lungo manico, erano pure rivestite esternamente da smalto e servivano per la cottura di ortaggi, carne e subito mangiando piatti spiegativi come pizza e panini. Il McDonald's di Sora conta circa 500 o 600 persone a settimana. Spero di non avervi annoiato. Un grande saluto dalla Ciociaria e in particolare dalla Scuola Evangorga dell'Istituto Comprensivo di Brocco Stella.